Questo è l'ultimo avvertimento. Dateci il cerchio bianco. Scordatelo, Ogron. Non ci fate paura. Voi proteggete Roxy, suo padre e Artù. Degli stregoni ci occupiamo noi. O comunque, faremo il possibile. Finalmente sei mia! Bloom! Non credo che resisterò ancora a lungo! È pericoloso qui! Dovete andarvene subito! Calma! Noi non possiamo abbandonarvi! Devi portare Roxy al sicuro! Noi vi raggiungeremo! Sky! Facciamo come dice Bloom, gli specialisti sapranno cavarsela. Vi proteggeremo, state tranquilli. Winx Zoomix! Forza ragazze! No! Forza, muovetevi! Setacciate la città! Voglio Bloom e il cerchio bianco! Distruggete tutto se necessario, ma trovateli! Corri pure quanto vuoi! Tanto non mi scappi! Ti dico che così credi? Ma... Povero Artù! Non ti preoccupare, sta già meglio. Vedrai che tra poco si riprenderà. Oh, papà, è stato così coraggioso. E se ora Artù... Roxy, ascolta. E tu lasciami stare. Se non vi avessi incontrato, tutto questo non sarebbe successo. Io non voglio essere una fata. Se solo potessi tornare indietro. Lo so come ti senti, ma purtroppo le cose stanno così e questa è solo una delle tante prove che dovrai affrontare. Una fata dedica la propria vita agli altri e quasi mai a se stessa. Bloom, basta! Ora è troppo spaventata per aiutarci. Resta con lei, noi pensiamo ai cacciatori di fate. Il mio localizzatore indica che Hanagan è qui vicino, Elia. Anzi, vicinissimo! Circa 10 metri, forse anche meno. E allora non credi che avremmo già dovuto vederlo? Ti dico che è qui, ma ora il segnale è scomparso. Hanagan non può essere sparito così, all'improvviso. Funziona di nuovo. Il segnale è tornato. Muoviamoci, Timmy. Siamo un bersaglio troppo facile. Viene verso di noi! Non è possibile! Si è fermato! Non c'è, non vedo nessuno, ma dov'è? Dimmi! Secondo il localizzatore si trova esattamente qui. Guarda! Sbagliato di poco! Eccomi, sono quassù! Siete patetici! I vostri giochini mi hanno stancato! Perché non combattete da uomini? Che succede? Flora! Mi serve aiuto, ragazzi? Tra poco ne avrai bisogno tu! Ehi, ma dove guardi? Sono qui! Non dirmi che sei già stanco! Dai, giochiamo ancora un po'! Hanagan è in difficoltà. Buono d'estate!
Dai, è fatta! La magia naturale di Flora resiste a tutto. Non riuscirà mai a liberarsi. Vento d'autunno! Attenta, Flora! È dietro di te! Addio! Flora! Siete solo degli insetti fastidiosi. Ho già perso troppo tempo con voi. Ci vediamo, vigliacco! Sarà per un'altra volta. Ti sbagli di grosso. Io non ho affatto paura. E te lo dimostrerò! No! Ti auguro un buon volo, specialista! Eh? Una gabbia laser! Tecna! Ciao! Tecno Blast! Accidenti, abbiamo perso Duman! Tu riesci a vederlo? Lui no, ma in compenso abbiamo trovato il suo amico. Gantos! Niente male, Gantos. Ma il tuo attacco a onde sonore è niente paragonato al mio... Stereo Crash! Ti consiglio di metterti gli occhiali da sole, perché tra poco ne avrai bisogno. Universo di luce! I miei occhi! I miei occhi! Oh, andiamo, hai un problema molto più grande degli occhi. Quando comincerai a pensare di cambiare stilista? Ottimo lavoro, ragazze. Roxy è con voi oppure l'avete nascosta? In questo momento è insieme a Bloom. Credo che sia meglio raggiungerle prima che le trovi Ogron. Sta mentendo! Lui è Duman! Vuole arrivare a Bloom solo perché vuole impadronirsi del cerchio bianco! Sei bravo con le parole, ma sono curioso di sapere se lo sei altrettanto con la spada! Fa qualcosa, Riven! Devi aiutarmi! E chi dei due? È praticamente impossibile distinguerli! Brandon dovrà cavarsela da solo! No! Avanti, colpiscilo! No, non ascoltarlo! Io sono il vero Brandon! Ti sto dicendo la verità, Stella! E se non puoi credere a me, per favore, allora ascolta il tuo cuore! Brandon! Non dargli retta, io sono Brandon! Mi dispiace davvero tanto per le incomprensioni degli ultimi giorni. Quello con Mizzi è stato solamente un grosso equivoco. Tu sei unica, Stella. E io non ho mai smesso di amarti nemmeno per un istante. Ma se ora ti senti confusa, quello che devi fare è ascoltare il tuo cuore. Capito, Stella? Hai ragione. Ed è proprio quello che farò, Brandon. Tempesta solare! Scusa, ma volevo sistemarti quelle orrende doppie punte. Non ho dubitato di te nemmeno per un istante. Bugiardo. Ehi! Ti piace il gioco pesante, stregone? Perché io sono pronto. Riven, da solo non ce la farai mai. Un po' di fiducia, per favore. Aspetta, noi siamo una squadra. Sta a guardare. Sei soltanto un principiante. Ah! Riven! Tranquilla, sto bene. Fa' attenzione, Musa!
Dove vai, Ogron? Ancora! Dammi quel giocattolo! Buon viaggio! Uragano di Andros! Gran bel nome! Preso! Ci vediamo, ragazzini! Non credo proprio! È la tua coincidenza! E va bene! Che cosa credi di fare? Adoro viaggiare in compagnia! Tu re viaggia solamente in prima classe. Ultima fermata, Vostra Altezza. Sky! Arti e nemmeno mi saluti, Bloom. Ogron! Cuore del drago! Tutto qui! Ogron, non sottovalutarmi perché la mia freccia infuocata non manca mai il bersaglio! Buona a sapersi! Notevole! Ora passiamo al secondo livello. Attenta, Bloom! Bloom! Roxy, aiutaci! Sei la nostra ultima speranza! No! Non voglio che l'energia negativa del cerchio bianco mi controlli di nuovo! Se lo prendesse Ogron, sarebbe la fine per tutti noi! Ti prego, Roxy, aiutami! Non posso, Bloom! Io non sono in grado di custodirlo adesso! Bloom! È svenuta! Non c'è rimasto più nessuno a proteggerti! Come farai? Lascia stare mia figlia, è solo una ragazzina. Già, una ragazzina davvero straordinaria. Forse un po' troppo per quanto mi riguarda. Spostati! Papà! Arrenditi, ormai è finita. Non credi che per colpa tua i tuoi amici abbiano già sofferto abbastanza? Vieni qui da me. Consegnami il cerchio bianco. Non ha più alcun senso combattere. No, non ascoltarlo, Roxy! Se me lo darai, risparmierò la vita di tuo padre, te lo prometto. Altrimenti lo distruggerò e con lui farà la stessa fine l'intera città. No! Questo è un incubo! Cerca di decidere in fretta, Roxy! Incredibile! Spaventoso! Non avevo mai visto un cielo così! Musa, è pericoloso! Raggiungiamo il resto del gruppo! Va bene, ma c'è solo un problema. Tu fai parte del gruppo sbagliato. Eh? Attacco! Alzati! Ogron è da queste parti e con lui deve esserci anche la fata terrestre! Musa, come facevi a sapere che non ero io? Ti conosco molto bene. Tu odi lavorare in gruppo. Basta! Basta! Roxy, reagisci! Sei una ragazza speciale! Tu lo sei sempre stata per me! No, non lo sono, papà! Io voglio solo tornare a casa con te e dimenticare tutto questo. Consegnami il cerchio bianco e ti prometto che potrai farlo. Noi siamo ciò che scegliamo di essere. Puoi porre fine a tutto questo, perché tu sei una fata
non dimenticarlo. La fata degli animali. Il cerchio bianco è un'arma molto potente, ma non aver paura di usarlo. Combatti, Roxy. Tu non oserai forse... Per colpa tua, Gardenia è condannata alla distruzione. Adesso me la pagherai molto cara. Hai un grande potere. Alzati. L'energia della terra è in te. Usala. Wings, Believix, forza della vita! Che l'energia benefica del drago vi avvolga! Che bello, mamma! Che magia, tesoro mio! Una magia meravigliosa! Lei è una fatina come quella delle favole! Credo che la risposta sia sì, le fate esistono davvero! Perché mi sento così debole? Ti aiuto io! Oberon, che ci sta succedendo? Io non capisco! Non riesco a trasformarmi! È solo l'effetto del potere Believix! La gente crede di nuovo nella magia e questo accresce i nostri poteri! Gardenia ha fiducia in noi, cuore del drago! Guardate, sta accadendo davvero! Sì, io ci credo, le fate sono in mezzo a noi! Guardate quanti germogli sull'albero della vita! Il ramo della terra non è mai stato così rigoglioso! Grazie alle Wings, presto ne sbocceranno altri. E finalmente, dopo tanto tempo, sulla Terra nuove fate torneranno a volare. Se guardo nei tuoi occhi, io non so più chi sei.